C'era una volta, tanto tempo fa, una donna che aveva un grande desiderio nella sua vita: avere una bella bambina. Per realizzare questo desiderio, la donna comprò un seme magico da una misteriosa strega e lo piantò in un vaso di coccio che mise sul davanzale della sua finestra. Dopo un po' di tempo, dal seme nacque uno splendido fiore, come non se n'erano mai visti. Piano piano i petali di quel fiore si schiusero. E come per incanto, era nata una bambina, una dolce e piccola bambina. La donna, appena la vide, le diede il nome di Pollicina, perché era grande come un pollice. La bambina si ambientò subito nella bella casa, così grande e luminosa, e si guadagnò con la sua simpatia l'affetto della sua nuova mamma, felice di avere finalmente una figlia tutta sua. Adagiata su un petalo di rosa, cantava con voce soave dolci melodie che riscaldavano il cuore della madre adottiva. Le giornate trascorrevano tranquille e serene. Finché una notte, mentre la piccola Pollicina dormiva serenamente... Ecco, finalmente ho trovato una moglie perfetta per il mio figliolo! Bene, ti sei svegliata. Buongiorno. Non ti conosco, chi sei? Sono un rospo e ti ho portata qui nel nostro stagno. Spero che ti piaccia. Ti presento mio figlio, che diventerà il tuo sposo. Come sarebbe a dire il mio sposo? Su, coraggio, vieni fuori, non fare il timido. Saluta. Ciao. Forza, dobbiamo costruire una casetta per voi due. Che bello, finalmente mi sposo, evviva! Sono così contento di aver trovato una nuora. Andremo sicuramente d'accordo noi tre. Evviva, che bello, che felicità. Ho sentito la novità, a quanto pare il rospo si sposa. Povera ragazza, io non la invidio. E così Pollicina riuscì a sottrarsi alle grinfie dei due rospi e alla prospettiva di un matrimonio tutt'altro che allettante. Continuando a galleggiare sull'acqua, trasportata dalla corrente, raggiunse infine un regno lontano. Che bella! Ciao farfallina, vogliamo diventare amiche, che ne dici? Ancora un piccolo sforzo. Ecco fatto, siamo arrivati. Uno scarabeo, colpito dalla bellezza di Pollicina, l'aveva catturata e condotta a casa sua. Non temere e non avere paura. Vuoi bere il nettare dei fiori o la rugiada delle foglie? È buona, sai. No, grazie, non ho sete. Allora dimmi tutto quello che desideri, io ti accontenterò subito. Ehi, quella da dove salta fuori? Le mogli dello scarabeo si accorsero della presenza di Pollicina. È la mia nuova amica, è proprio graziosa, vero? Ma che cosa dici? Guardala, soltanto quattro
zampe. E non ha nemmeno le antenne come noi. È pallida e magra da far paura. Sembrerebbe quasi un essere umano. Quanto è brutta. Poveraccia. Lo scarabeo, influenzato dai commenti delle mogli invidiose, si convinse che Pollicina non era poi questa gran bellezza, per cui decise di mandarla via. Non mi interessa più diventare tua. E ora vattene, qui non c'è posto. E così Pollicina si ritrovò tutta sola, senza poter contare sull'aiuto di nessuno. Vagò nella foresta senza una meta precisa. Di notte dormiva in un'amaca che aveva costruito con dei fili d'erba. Di giorno camminava senza sosta, nutrendosi del nettare dei fiori e bevendo rugiada. Pollicina trascorse così le sue giornate. L'estate passò, passò l'autunno, quindi arrivò l'inverno, la stagione del freddo e del gelo. La povera piccola era stremata. Cominciarono a cadere i primi fiocchi di neve che in breve si fecero più fitti e ricoprirono ogni cosa. Tutto era silenzioso e immobile. Non riuscendo a intravedere una via di scampo e quasi paralizzata dal gelo, Pollicina si sentiva sempre più scoraggiata. Santo cielo, poverina! Ma tu stai morendo dal freddo! Presto, entri in casa, coraggio! Grazie, grazie mille! Che storia triste! Hai affrontato mille difficoltà, ma ora puoi stare tranquilla, i tuoi problemi sono finiti, puoi passare l'inverno qui da me! Dici sul serio? Certamente sarà bello per me avere un po' di compagnia. E poi potresti darmi una mano coi lavori di casa. Non so come ringraziarti. Ecco, guarda, è quasi pronta. E così Pollicina accettò di buon grado l'invito dell'anziana Topolina e restò a vivere nella sua confortevole e calda casetta. Dopo mille disavventure, aveva finalmente trovato un po' di pace e tranquillità. L'anziana Topolina aveva invitato a casa sua una talpa che viveva nei paraggi. Buongiorno. Salve!
Si trattava di una talpa ricca ed accorta e siccome era un ottimo partito, l'anziana Topolina si era messa in mente di farla casare con Pollicina, sicura che quest'ultima sarebbe stata felice. Parlami di te, Pollicina. Voglio conoscerti meglio. Cosa sono le cose che ti piacciono di più? Che mi piacciono di più? A me piacciono tanto i fiori, così colorati, e la luce del sole coi suoi raggi. I fiori e la luce del sole? Ah, no, non li sopporto. I fiori appassiscono e la luce del sole è troppo forte per i miei gusti. No, no, non mi piacciono per niente. Ora basta parlare. Pollicina, canta una bella canzone per il nostro ospite. Oh, sì, vorrei tanto sentire la tua voce. Va bene. Coraggio. La talpa rimase estasiata dalla voce melodiosa di Pollicina e se ne innamorò immediatamente. Per raggiungerla con maggiore comodità, scavò un passaggio sotterraneo che collegava la sua tana con la casa dell'anziana Topolina. Ecco fatto, i lavori sono finiti. Pollicina, potrai usare il passaggio sotterraneo tutte le volte che lo vorrai, così verrai a farmi visita. Ottima idea, ti grazie. Grazie. Ah, a proposito, scavando ho trovato il corpo di una rondine, quindi non impressionarti quando lo vedrai. Non devi avere paura. Venite, prego, vi mostro la strada. Oh, sì, grazie mille. Oh, hai fatto proprio un bel lavoro. Ecco la rondine. Poverina, non ha resistito al freddo intenso e qualcuno deve averla seppellita qui. A dirvi la verità, io non ho mai avuto una grande simpatia per le rondini. Stanno sempre all'aperto a cinguettare, mentre io preferisco starmene al buio della mia tana. È molto più sicuro. Oh, sì, hai ragione. Pollicina, che fai? Non restare indietro, vieni. Arrivo. Povera rondine, scommetto che è la stessa che ho sentito cantare l'estate scorsa e che volava allegra nella luce del sole. Quanto mi dispiace per lei. Pur sapendo che non sarebbe servito a nulla, Pollicina decise di intrecciare con le foglie secche una coperta per la rondine. Ecco, con questa coperta adesso sarai al calduccio. Ti saluto, rondine bella. Non dimenticherò mai lo splendido canto con cui rallegravi le mie giornate estive. La rondine era viva. Il calore di Pollicina le aveva ridato la vita. Si era compiuto un vero miracolo e Pollicina faceva di tutto per riscaldare la rondine dal freddo pungente dell'inverno. Per andarla a trovare, Pollicina si inoltrava nel passaggio segreto e quindi rimaneva a vegliare con pazienza e amore al suo fianco. E così fece per molti e molti giorni. Finché un mattino... Aperta gli occhi, che gioia! Devo ringraziarti. Mi hai salvato la vita col tuo calore e la tua gentilezza. Fuori c'è ancora la neve. Devi restare qui al caldo e aspettare l'arrivo della primavera. Grazie. Quando l'inverno era alle porte, mi preparai per migrare al sud, come ogni anno, con i miei amici. Ma mi ferii contro un rovo. Non ero più in condizioni di volare. Perdetti i sensi e da allora non ricordo più nulla. Capisco. Adesso non ci pensare, riposa, sei debole, devi riacquistare le forze. Farò come dici tu, ti ringrazio tanto, sei molto gentile. Pollicina continuò a prendersi cura della rondine alla quale aveva amorevolmente salvato la vita. Passarono i giorni e finalmente giunse la primavera. Thank you.
puoi volare via. Pollicina, ascoltami, ti prego. Vieni via con me, per favore. Mi spiace, ma non posso. La topolina ci rimarrebbe male. Sì, ti capisco. Non ti dimenticherò mai. E soprattutto non dimenticherò quanto hai fatto per me, cara Pollicina. Mi raccomando, abbi cura di te. Addio! Addio, Rondine! Addio! Pollicina seguì con lo sguardo velato di tristezza l'amica Rondine che aveva preso il volo per le terre del sud. Arrivò l'estate. Oh, eccomi arrivata a casa finalmente. Ma insomma, Pollicina, perché sei sdraiata a far niente? Non ti sei ricordata che ti avevo pregato di cominciare a preparare i vestiti per la tua dote? Guarda che belle stoffe! Coraggio, figliola, al lavoro! Voglio che la tarda sia fiera di te! Va bene. Proprio così. Le nozze erano state fissate per l'autunno e la data si avvicinava sempre di più. Sebbene a malincuore, Pollicina dovette occuparsi della sua dote. Il futuro sposo si presentava ogni sera a casa della Topolina e restava a parlare allegramente dei preparativi per le nozze. Ma Pollicina non lo ascoltava e se ne stava triste in un angolo. Lei che amava tanto il sole non voleva sposarsi con una talpa amante del buio. Assorta nei suoi pensieri, sperava nel ritorno della rondine e scrutava invano l'orizzonte. Arrivò poi l'autunno e con l'autunno arrivò la fatidica data delle nozze. Questo è l'ultimo giorno in cui vedo il sole e i fiori, perché la talpa mi terrà chiusa nella sua tana, nel suo mondo avvolto nell'oscurità. Addio per sempre, amico sole. Addio per sempre, amici fiori. Se mai doveste vedere la mia amica Rondine, vi prego, salutatela da parte mia. Vedo che sei sorpresa di rivedermi, Pollicina, ma io non ti ho mai dimenticata e sono venuto a trovarti per vedere se stavi bene. Amica Rondine, io non voglio diventare la moglie della talpa. Se mi sposerò dovrò dire addio per sempre ai fiori al sole e io non voglio che questo accada. Allora vieni via con me, ti accompagnerò nelle terre del sud dove potrai vivere libera e felice. È un posto bellissimo, dove l'estate dura tutto l'anno e dove i fiori splendono nella luce del sole. Allora che mi rispondi? Sì, portami via. Pollicina e la rondine sorvolarono insieme l'immensa foresta e lo sconfinato mare verso la libertà. E giunsero infine alle agognate terre del sud. Che meraviglia! Ecco fatto, siamo arrivati. D'ora in poi tu vivrai qui. Ciao, io sono il principe dei fiori. Dai fiori si alzarono in volo migliaia di folletti per dare il benvenuto a Pollicina. Il principe si innamorò di Pollicina a prima vista. Potrei sapere qual è il tuo nome? Ma sì, certamente, il mio nome è Pollicina. Pollicina, mi sono innamorato di te. Vuoi diventare mia moglie? Sì, accetto. Queste sono per te. D'ora in poi sarai la principessa dei fiori. Il nome Pollicina non ti si addice più adesso. Da questo momento ti chiamerai principessa Maya. Ti piace?
Pollicina era al settimo cielo. Non era mai stata tanto felice. Diventò così la principessa dei fiori e visse per sempre felice e contenta al fianco del suo amato principe.